Allora mi interno con la scaletta con questa poesia di Bruno Mancini da Zigara. La Zigara parla, guarda e parla negli occhi e coglie occhi in confusione assolta, mistica, lo ruba ai sedoli, sarai più forte dei venti, salirai sopra tutti i sogni, stringerai gli azzurri più chiari, scuoterai la pade in forticose orore. Abbi coraggio, guarda nelle tombe e leggerai di gelo ossa, su un chiave, profondità, rischia, supplizio e allora, e allora infine, da sopra i tuoi capelli, la mano rosa, tesa, annullerà tutti i silenzi per farti voce.